risposta imperiosa di Bravo. Cambia la conformazione con un quintetto molto fisico per coach De Raffaele. Almeida, il tiro dalla media distanza, abbiamo visto, ce l'ha. Ribaltamento Cerella quasi al volo per Widmar, di forza, finta, sposta Tessitori, 22-21. Nikolic fuori per Chillo da 3 punti, è quello che dicevamo, un altro dei tiratori di Menetti. Ma mi è sembrato anche qui grande, forse il primo gran contropiede di Treviso. Diciamo degli uomini di De Raffaele sono così, però Treviso può rimanere a contatto. Molto bene Almeida, ancora un assist, 34 pari. E poi palla persa immediata, però c'è ancora Cepol in zona, dai e vai con Stone. Grande giocata doppia di Jeremy Cepol. I rimbalzisti della De Longhi tengono. Fotu qui, errore di Watt che espone la sua squadra. E Fotu va a segnare più 4 De Longhi, time out De Raffaele. L'attacco della Re è in movimento, Cepol, 4 punti consecutivi per il meno 1. Senza trovare la posizione che induca il fischio agli arbitri, e allora e dai, dopo altri 5 errori. Ramos ci prova da lontano, Ferro, parte Uglietti, vede Parks davanti, contro Stone, che problema c'è? 2 mani, meno 2. De Nicolau, 4 contro 3, Cepol dai e vai, splendida giocata. Watt, per essere sicuri, affonda le 2 mani. Corre in bro, sfrutta Tessitori, si nasconde e spara, appena segnato, e mette davanti la De Longhi, 64-63. Vediamo, Cepol attacca, scarica, Stone si prende la tripla, avversario, momento forse decisivo, più 8.